Forza del Miglio, allineamento completato. Un po' arretrato Pepe Gianfi, anche Matisse e numeri alti arretrati. Va via la macchina in velocità. Chiuso. Dal centro, Magic's Club, alle prese con Magico KG al largo La Vida Loca. Scende il club di Manini Dolci. Si va al completamento del lancio, 13 è un battito. E La Vida Loca chiede strada, ma corre al comando Magic's Club. E La Vida Loca parcheggia. E così lunga fila indiano, 400, passati in 28. E una volta speso un po', il buon Vincenzo D'Alessandro Junior gradua a piacimento con il suo club. Si va al completamento dei 600 iniziali, 600 passati in 42,7. Cavalli che affrontano la penultima curva, l'andatura è molto effervescente, non avvengono variazioni. Si va al completamento del mezzo miglio in 58,8. Fa una mezza ruota La Vida Loca, fa una mezza ruota Magico, poi Old Winner. Si va di fronte, si va a timbrare il chilometro, passato in 1,13,6. 500 alla meta, guadagna di dentro Old Winner, viene via La Vida Loca. E La Vida Loca, servita a dovere, va sul club. 400 alla meta. 14,1,27,6, tre quarti di miglio, i due a balbettare, poi Magico, poi Old Winner, completamente la curva finale, Magico, club alle prese con La Vida Loca, passa La Vida Loca, sgabbia Parideni, lotta incerta, i cavalli sono in zona traguardo, la lotta è incertissima, e sul palo La Vida Loca! La Vida Loca, e che Vida Loca, e che Vida Loca, e che Vida Loca, via Gioloverde, e se lo meritava questo primo piano, se lo meritava, dopo la grande corsa del Campini, dopo la grande corsa, ma chi corre alla grande anche Parideni, che le arriva molto vicino, mentre a largo piomba, ma ormai non c'era più tempo per Old Winner.